Ciao piccoli saldatori e bentornati sul mio canale. Oggi voglio fare un video che mi avete chiesto in molti, sia nei commenti, sia per email che per messaggi privati, ovvero l'uso base di un multimetro. Ho preparato per l'occasione vari tipi di multimetri, anche questo qui e anche il multimetro da banco, per farvi vedere le misure base e come si utilizza un multimetro per le varie misure elettroniche di base, ma comunque sempre utili a tutti. Prima di cominciare vi ricordo di iscrivervi al canale, premere la campanellina e mettere un bel mi piace che non guasta mai. In descrizione troverete tutti i link dei multimetri che vi faccio vedere in questo video e anche del mio canale Telegram delle offerte tech di elettronica che seleziono personalmente e vi porto su questo canale Telegram. Detto questo, andiamo al lavoro. Allora, cominciamo con questo tipo di multimetro qui. Questo è il classico multimetro che utilizziamo maggiormente. In questo modello specifico abbiamo anche una luce posteriore, i portapuntali e l'illuminazione a display con il no contact voltage. Ve lo lascio in descrizione. Andiamo a vedere le varie funzioni di questo multimetro. Allora, per accendere il multimetro andiamo semplicemente a ruotare la ghiera. Prima di iniziare voglio farvi vedere un po' le varie funzioni. Abbiamo la funzione di cercafase, ovvero la live, che ci dice tramite il puntale del positivo se nel nostro cavo passa della tensione. Poi in questo quadrante abbiamo le tensioni continue, ovvero servono per misurare la tensione continua, la DC, quindi le batterie, le varie pile, i vari alimentatori. In questo caso parte da 600 mV fino ad arrivare a 1000 volt. Poi abbiamo ancora la tensione, in questo caso alternata, che va da 6 volt alternati fino a 750 volt. E in questo range qui potremmo andare a misurare la nostra tensione di casa, per esempio. Questo simbolino Hertz è per la seconda funzione di questo multimetro, ovvero la frequenza della tensione. In quest'altro quadrante abbiamo la misurazione della corrente, ovvero degli ampere alternati da 60 mA, 600 mA fino a 10 A. Poi la corrente in continua fino a 10 A, anche questi, la frequenza, misuratore di condensatori, termometro, che in questo modello ha anche una sonda per misurare la temperatura, prova diodi, bip di continuità, la misurazione delle resistenze. E qui abbiamo il no contact voltage. Adesso andiamo ad accendere il multimetro e vediamo un attimino cosa ci esce a display. Cominciamo con la funzione live. Andiamo ad inserire un puntale all'interno del multimetro, andiamo ad inserire solamente il positivo. Guardate, se io metto così il multimetro e vado ad inserire il puntale nella presa, ci dice che c'è tensione. Qui invece c'è il neutro e quindi non la rileva. Quindi la fase è la parte superiore. Cosa divertente di questo multimetro è il no contact voltage, ve lo faccio vedere subito. Andandolo a selezionare, se noi ci andiamo ad avvicinare col sensore, guardate, i puntali non ci sono, col sensore vicino alle prese, rileva una tensione, senza aver bisogno del puntale. Con la tensione continua noi potremmo andare a misurare le varie batterie. Per esempio andare a misurare questa batteria 18650, molto comune nei piccoli UPS dei modem e in altri dispositivi. Andiamo a mettere i puntali sul positivo e sul negativo e il multimetro ci darà la tensione della batteria. In questo caso è 3,9 volt. E con lo stesso criterio, maggiore è la capacità della batteria o la tensione che dobbiamo andare a misurare e più dobbiamo incrementare la scala del nostro multimetro. Allo stesso modo per la tensione alternata. Per farvi vedere la tensione alternata vado ad inserire all'interno della ciabatta che ho a banco i puntali. Vedete che ci sono 224 volt. Per quanto riguarda la corrente si va a fare un ponticello con il multimetro, ovvero si va ad interporre il multimetro al carico da misurare. Quindi se noi abbiamo una lampadina, così, abbiamo il cavo negativo che va collegato, facciamo che questo sia il cavo, che va collegato al negativo. Il positivo invece va collegato in questo modo.
Il positivo va attaccato al negativo del multimetro, il positivo del multimetro al nostro carico e ci comparirà a display l'assorbimento del nostro carico. Per misurare gli ampere sul multimetro dobbiamo andare a spostare il nostro puntale. Infatti, se ci fate caso, qui c'è scritto che posizionando qui il puntale positivo potremo fare la misura di capacità, prova diodi, bip, temperatura, voltometro, resistenze, frequenza e tensione. Ma per gli ampere abbiamo queste altre due boccole. La prima boccola sotto per quanto riguarda i milliampere e i microampere. La boccola superiore invece per correnti non superiori a 10 ampere e la 10 ampere massimo per 10 secondi. Qui andremo a misurare una frequenza. Ora, per esempio, facciamo la prova con il mio generatore di funzioni. Ho impostato sul mio generatore di funzioni una frequenza sinusoidale di 1000 Hz e il multimetro appunto ci dà la misura di 1000 Hz. Se io vado a variare la frequenza e la metto a 8000 Hz, ci darà la misura di 8000 Hz. Adesso, andando avanti con le misurazioni, vediamo la misura della capacità dei condensatori. Preso questo condensatore da 2,2 microfarad, andiamo a posizionare i puntali sui suoi terminali. Vedete che è 2,175 microfarad. Attenzione alla misura dei condensatori elettrolitici, perché hanno un verso positivo e negativo. Lo spiego in questo video qui. Andatelo a guardare che è molto interessante. Per la misura della temperatura, invece, tramite una sonda collegata ai terminali, il multimetro ci andrà a dare la temperatura di dove posizioneremo la sonda. Questa è la sonda da collegare al multimetro. Ha i due terminali più la sonda. Andiamo a collegarla. Se io lo stringo, vedete che la temperatura sale. Ed è molto utile nelle misurazioni dove dobbiamo andare a verificare la temperatura, per esempio di una resistenza di potenza o altre apparecchiature che si scaldano. Adesso, per quanto riguarda la misurazione della continuità, andiamo di nuovo a collegare i nostri puntali e questa misurazione è il classico bip, utile per vedere se ci sono dei cortocircuiti in un circuito elettrico. Per esempio, prendendo il nostro condensatore di prima, mettiamo caso che io vada a misurare solamente il terminale, il multimetro bippa. Se invece vado a misurare in questo modo qua, per esempio un altro componente come una resistenza, il multimetro, se la resistenza è buona, non ci darà interrotta, ma in questo caso va in overload. Ovvero, essendo comunque una misurazione ohmica, questa resistenza supera il valore ohmico massimo in questa modalità e quindi dovremo andare a selezionare nel range delle resistenze finché non ci dà un valore esatto. Invece, per quanto riguarda il prova diodi, andiamo a selezionare con la selezione il prova diodi, cambiato il simbolino, vedete così è in bip, così invece è in prova diodi. Andiamo a posizionare su un 4001, un classico diodo usato molto come raddrizzatore. Il diodo ha un anodo e un catodo, ovvero un lato dove la tensione può entrare e un lato invece dove viene bloccata ed è marchiato tramite questa bandina grigia da un lato del diodo. Se noi andiamo a mettere il puntale positivo che in questa situazione sta mandando una certa tensione all'interno del diodo, così in questo modo, ci dirà che c'è una tensione di 605 mV e in questo caso il diodo è buono. Se noi andiamo ad invertire i puntali, il diodo bloccherà la tensione e quindi ci darà 0. Quindi il diodo è buono. Adesso, tornando alla resistenza, andiamo a vedere di che valore è questa resistenza. Andiamo sulla prima scala, che è da 600, quindi 600 ohm. Andiamo a mettere i puntali sulla resistenza, il multimetro ci dà overload, quindi stiamo andando oltre il range. Quindi andiamo ad aumentare a 6 kΩ, quindi a 6000 ohm. Abbiamo superato ancora, quindi andiamo a 60.000 ohm, quindi 660k, ed ecco qua. Vediamo che la nostra resistenza è da 37k,98, quindi da 37.000, anzi diciamo 38.000 ohm. Queste sono le funzioni base per un multimetro. Queste funzioni e
misurazioni sono analoghe a quest'altro tipo di multimetro, che viene chiamata pinza amperometrica. Ci sono tutte le misurazioni che abbiamo già visto, livello di temperatura, il bip, la resistenza, la frequenza, ma viene usata maggiormente per misurare l'amperaggio, quindi la corrente che scorre su un conduttore. In questo caso, su questo tipo di pinza, fino a 600 A. Come si fa? Si prende il cavo collegato al nostro carico, si prende la pinza, si apre, si inserisce all'interno e sul display verrà visualizzato il valore della corrente che sta attraversando il nostro conduttore, quindi che il carico sta assorbendo. Questo tipo di pinza effettua questa misurazione sia per tensioni alternate che continue. Stesso tipo di misurazioni le possiamo fare anche con quest'altro tipo di multimetro. Questo è un multimetro utilizzato maggiormente per componenti SMD. Infatti vedete che al posto dei puntali ha questa pinzetta. I componenti SMD, per esempio, possono essere questi presenti su una scheda madre di un iPhone 6, dove noi con le pinzette andiamo a toccare il componente nei terminali e ci darà la misurazione. Anche in questo caso le varie funzioni vengono cambiate così, premendo il tasto Function, e abbiamo condensatore, resistenza, prova diodi e bip. Lo stesso tipo di misurazione che abbiamo fatto con il multimetro palmare le possiamo fare tranquillamente con un multimetro da banco. Questo è il mio multimetro da banco a 4 cifre e mezza. Vuol dire che nella sua risoluzione abbiamo 4 cifre più mezza cifra. La differenza tra i vari tipi di multimetri con pinze amperometriche o anche quest'altro tipo qui a clip viene fatta in base alla precisione e all'accuratezza della misura che andiamo a fare. Precisione e accuratezza sono due concetti simili, vengono spesso usati allo stesso modo, ma sono due cose teoricamente diverse. La precisione di una misurazione è un concetto diverso dall'accuratezza di una misurazione, ovvero la precisione di una misurazione vuol dire che a un intervallo di tempo il multimetro deve darmi la stessa misurazione che mi ha dato l'istante di tempo precedente. Se io vado a misurare questa batteria così, con i puntali, in base a tot misurazioni il multimetro deve darmi una misurazione sempre il più prossima possibile. Può cambiare di qualche microvolt, di qualche millivolt, ma per esempio se la batteria è da 4 volt, le varie misurazioni devono sempre darmi 4 volt. L'accuratezza invece vuol dire quanto è accurata la misurazione, ovvero la percentuale di errore nella misurazione. Per esempio nei multimetri palmari come questo abbiamo percentuali di errore più alte rispetto a multimetri da banco che hanno una percentuale di errore molto più bassa. Per quanto riguarda questo tipo di multimetro è la stessa identica cosa, ma forse c'è qualcosa in più. Come vedete abbiamo più boccole. Voglio portare la vostra attenzione a queste misurazioni. Se fate caso, qui c'è una scritta Sense 4V col simbolino di ohm. Questo che cosa vuol dire? Vuol dire che se andiamo a misurare una resistenza come abbiamo fatto prima, questo tipo di multimetro qua ci può dare una misura ancora più precisa e accurata utilizzando 4 terminali, ovvero andando a mettere un positivo e un negativo, un altro positivo e un altro negativo. Andremo a prendere la nostra resistenza in questo modo con 4 cavetti e la nostra misurazione sarà più precisa perché misurerà in modo più preciso e più accurato il valore reale di questa resistenza. Per il resto le funzioni sono praticamente le stesse. Spero che questo piccolo video, reso magari un po' più semplice nelle misurazioni, ho fatto le misurazioni base, diciamo così, che si possono fare con un multimetro, vi sia piaciuto. E se vi è piaciuto mettete un bel mi piace e iscrivetevi al mio canale, oltre che iscrivervi anche sul mio canale Telegram. E potete seguirmi anche sui social come Facebook, Instagram o TikTok. E come per ogni video, qui ti iscrivi al mio canale. E questi sono 2 video che puoi guardare. Ciao!